E' così che giochiamo? Sì, voglio giocare così Lascialo stare, Kamal Sì, bravo Fregatene Tanto non mi fa un cazzo Gesù Cristo Adesso non parlo Ne vuoi ancora? Ok, non guardare, ma mi sa che arrivano i suoi amici Chi se ne frega? Andiamo Vieni, bella Ha un lanciafiamme Un lanciafiamme? Sì, c***o Ho un lanciafiamme Ma dove siamo? In Netflix Oh, oh Oh, porca c***a Dov'è la mia macchina? La mia macchina! Oh, oh... Oh, oh... Oh, oh... Oh, oh... Oh, oh... Grazie a tutti.